Hey yo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale. Questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a fare la finale dello SmackDown 2020, dove vediamo uno Snake in forma di dire strepitosa e dire poco, ma pure Dreamer non scherza, pure Dreamer non scherza. Cioè, quel minuto è finito negli annali, cioè, non scherziamo, quel minuto che ha fatto i quarti è finito negli annali, anche nella semifinale, cioè, vabbè, alla fine. Secondo me meritava più Idra, però rileggendo un po' di commenti, risentendomi la battle, diciamo che ci stava, anche se lo spareggio io l'avrei dato molto, ma molto più lungo, cioè almeno il doppio, dai, almeno 2 minuti, dai, 1 minuto non dici nulla, vabbè, dai, comunque è andata così, sarà una finale cortissima perché solo 13 minuti, ma vabbè, dai, speriamo di divertirci, forza. Ci ha già rotto i coglioni, rappo insieme a questi con le mie improvvisazioni. È la prima volta che vedo un live di Mengoni. È vero, Mengoni. Ti va male, è la prima volta che fai un concerto in generale. Sai come funziona, tu non vince. Mutande della Juve, arrivi secondo come l'Inter. Ok, ha vinto, ha vinto, ha vinto! Ha vinto, grande Dreamer, grande, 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 grande. E non l'ho fatto apposta, eh? Non mi dite che l'ho fatto apposta. Non c'ho voglia di lavarmi. Ma che cazzo urli, non capisco cosa dici. Dovete avere un problema tu con tutti i tuoi amici. Dreamer MC, l'hai capito, strofe vocali. Mentre tu sembra che ho un problema alle corde vocali. Corde vocali, morte domani. Faccio questo rap per la sorte, impari. Questo rap per le corde magari. C'ha le gambe corte perché pari. Sorte impari e colpe domani. Non fa rima nemmeno da pari o dispari. Tu non pensi, non è che impari. È che questa sfida impari, è questione di accenti. Però non abbiamo fatto pari o dispari, contenti. E tanto non la chiusa con accenti. Spacco Dreamerino, dammi gli argomenti. Lui prepara rime, io gli preparo i denti. Tu prepari i denti quando arrivo gli stipendi. Dreamerino è troppo forte, l'hai capito, lo sa quelli. Questo prende manganelli, dipingo alla Machiavelli. Ti faccio questi acquarelli, pari o dispari, perdi anche quelli. Quando la fa tempo io sarò contento di questo momento. Io sono un portento, rappo col talento. Lui sul pavimento, il mio cazzo nel suo culo e me ci sta dentro. Bravo però, non sei Socrate. Con sta faccia mi sembri un eroinomane. È inutile che provi a fare flow, sembri Mr. Bust dei Simpson. No, però vogliamo spendere 2 parole, cioè 2 minuti di tempo, cioè non stanno ancora spaccando di brutto, ma il concerto, cioè invece di mettere un beat, ci stanno i chitarristi con quello che suona la batteria, cioè ma che spettacolo è? Cioè è un'innovazione fantastica questa, cioè l'organizzazione è stata bellissima, cioè una bomba, una bomba, una bomba, che figata, che figata. Anche se proprio non è un non, è, non sta uscendo, diciamo, una melodia adatta per una finale di freestyle, però è bella l'idea assolutamente. Che prova a fare il giovane. Io faccio il Joker con le orecchie di Joe Cocker. Il problema è che non batti Snake, sei una poker face, però non giochi a poker. La poker face un po' come Lady Gaga, Kitty Kaka, faccio Kitty Kaka tipo Tiki Taka. Dreamer MC, lo sai, noi nel precoce. Cosa chiedi in volume alto che ti batto senza la voce? Non sento le tue quartine, per questo chiedo se mi alzano le rime. Dreamer è un MC molto supreme, però solo quando non si scrive le È quartine. vero, io non sfido le quartine. Tu se mi vieni a casa però mi chiedi in prestito le cartine. Ehi, pensa adesso, è passato in finale a casa e dopo rosicherà lo stesso. Ma guarda chi parli, ti dilunghi, coglione, sei in finale del Pato 70 turni. Vaffanculo, coglione, stai in rap, dovevi perdere 90 turni fa. Guarda che non mi fai paura, pare, amen. Sono io che a parlare in faccia sono originale. Dreamer MC, l'hai capito, sei un rave. Parlami in faccia, ti batto come Raven. Come Raven, a proposito Troia, di quel tuo amico di merda di non far la storia. Dove parla di Snake, chi sei? Dopo questa avrò la bacheca Sono trofei. troppo forte, quindi
scappi male, so, di Venezia hai capito, prendi cazzi pari, ho detto caschi male. Questa vittoria per me è come la mia laurea, magistrale. Magistrale, cadi male, è come su un parto vaginale. La vedi la bottiglietta, è shame, nel viale dei ricordi ti prendi male. È vero, sono così, ma vieni da fili, scriverezzi quando arriva gli amici più affini. Tu non parlare che mi fai un bel bocchino, presente FIBA, il giardino dei finzi continui. Quale finzi continui? Io sto aspettando che inizio continui. E coglione, fai schifo se rimi, sei come i cugini di sangue contigui. Come cugini, cugini di sangue contini, però tu non mi fucini, frate, stai con i tuoi cugini, quindi guarda che stai nel traffico, ti chiami traffic, ti scopi i tuoi cugini un po' come Gallagher. Ma è che lo so chi è, lo so chi è, andate a fanculo, lo so chi è adesso. Porca, mi viene da bestemmiare, visto che lo dite mille volte e poi alla fine sono dovuto andarmelo ad ascoltare, quindi adesso lo so. Questa l'ha fatta il tuo amico Tyson, infatti tu perdi, però velenoso sono debito. È vero, l'ha fatta il Tyson, è un po' di rode, sono il meglio e tu sei scrauso un po' come rode. Ti batto come al Mike Tyson, con Nerone, uso le sue perché per te non mi servono rime nuove. Non mi servono rime nuove né parole, però perdi perché scendi nei parchetti coi fratelli. Io ti porto i rivelli, la birra è come la gancia, Moretti! Moretti, Moretti, scorreggi, palleggi, ma... Che vuol dire come la gancia, Moretti? Moretti, oh, non lo so, scrivetemelo voi. Ma di che stai parlando? Amen, nel cammino, ti castri nel cammino come Babbo Natale! Io non so di che cazzo tu stia parlando, perché secondo me tu rappi a rando. Il problema è che Dreamer mi sta spompinando, lui sta perdendo ed è già in ritardo. Mio fratello è una magia, da quando sono meglio dalla mia regia, sto santo, arrivo e poi ti batto già dal via. Se parto, presente Maradona, una magia, Armando! Se non mi tocchi il microfono io alla gente non gli dirò che sei pedofilo. Brutto coglione di merda, sei daltonico, giallo, rosso e verde, xilofono. Bravissimo, il fatto è che facciamo battle davvero da tantissimi anni. Ne hai quasi 20, quindi sono 2 anni che non posso più scoparti. Guarda, io ne ho 25, il problema fratello è che sei babbo. Resti questa sorpresa e tu diventi Kinder, per questo apri il pacco. Bravo, quando arrivo con il rap di Paffette, Dreamer MC e Mark Lenders, lo sai che tu sei trash dalle penne. Non parlare con me perché alla fine muori nel rap, perché sei una rocker nel chat dei 27. Secondo me ti atteggi, hai le palle piccole quindi non ci palleggi. E coglione, non venirmi vicino che alla fine tu sei il primo che indietreggi. Bravo, il primo che indietreggi. Non ti spacco dal primo rispetto al contatto visivo. Sono un rapper, faccio yo-yo. Con le mie palle tua madre invece gioca yo-yo. Ehi, vuoi contatto visivo? Ha firmato il sogno ma un contratto cattivo. Ehi, fratello, senti chi sono? A contatto, al contratto il vaiolo. Sai che vado avanti quindi guarda piano. Sono troppo forte nella stanza, al massimo ti sei ridicolo. Non sono i soli ma i pluggers con Barracano, Speranza e Massimo Pericolo. Ma al massimo ti uccidono, perché sul palco sei ridicolo. E Dreamer, appoggia il microfono, tieni, fammi un autografo. Va bene, se vuoi ti fa un autografo, ma ti taggo le tette. Lo sai come funziona sopra il beat? Io l'ammazzo come ho fatto a tecniche perfette. Dreamer è stato qui. Tanta roba questa, sì, però io sono un MC. Che spettacolo, vabbè, Dreamer, cioè Snake ha spaccato di brutto in questo SmackDown e anche nelle altre competizioni. Ma qui, cioè, Dreamer è strabiliante, cioè, come gli ha rigirato la rima lì, fammi l'autografo, gli fa l'autografo in testa, Dreamer è stato qui, no. Vabbè, mi sa che ha già vinto. Però anche bilingue, guarda, sei bilingue, sei così! Sì, ma dammi il pennarello così ti mando a casa. Quale autografo? Non sei rap buono. Quale autografo? Vendi carciofi al mercato con il Club Dogo. Ma quale Club Dogo? Io gioco bene. Prendi, fai cioccoliere. Ehi coglione, non sai farle. Tu sei un cioccoliere, fai girare le palle. Sono un cioccoliere, l'hai capito con il rap. Dreamer MC è il meglio quando si tratta di fare sketch. Sai qual è il colpo? Che ti sei portando gli amici e regolarmente alla finale stanno votando per me. Non mi sembra, ricorda, faccio rap e sono proprio una forza. Dreamer in ogni sua barra è come la chitarra, più la suoni più si scorda. Come funziona, vado avanti, lo sai che sono il migliore sopra i palchi.
vecchio, arrivo in questo modo così, ma il tempo. Stai sudando, perché non dimagrisci dopo le battle che hai perso? Io non dimagrisco perché io faccio freestyle, dream contro me, lo sai che non vince mai. È coca, non è Sprite, pipola che ce la fai. Vecchio, vai a fare il culo, non ci sei. Cosa fai il pagliaccio, è inutile che poi la menia shame. Lo sai che io non c'ho i capelli fluo, almeno lui una volta mi ha battuto, al contrario tuo. E invece ti ho battuto, brutto coglione, se lo ricordano le persone di Clusone. Io non mi atteggio e le altre volte ti ha regalato lo spareggio. Mi ha regalato lo spareggio le persone di Clusone. Ma stai a casa a farti le canne, tu sei un chiusone. Sai come funziona, ti picchio come un pistone. Fra un calcio di rigore, se vinci mi viene stupore. È lo stupore, lui perde da solo. Vuole fare il rapper ma deve cambiare lavoro. Dreamer sul palco se lo succhia da solo. Acatoro! Acatoro! Sporri, se il colore era rosso con i tuoi amici lo rincorri. Dreamer lo che ti spacca le penne. Vuoi usare i vestiti, c'è un posto da H&M. Secondo me non mi devi spingere, brutta minchia. Faccio il rap e di sicuro non lisinga. Scusa, non so che vali, ma ti rubo gli occhiali. Mettili che vedi la sconfitta. Se vuoi vedo la sconfitta, funziona e parte via. Dreamer quando arriva è capita una latteria. Raga, tutti fermi. Prima la chitarra, poi l'altra chitarra. E poi ti pesto come la batteria. Ma quanto è babbo? Raga, tutti fermi e loro non l'hanno fatto. Il problema è che la battle è mia. Batto, poi ti batto sul palco, batto la batteria. È vero, non lo fanno, ma è un ammacco. Come tu quando chiedi di fare casino e domino un po', non lo fanno. Quale batteria? Dreamer MC che ti batte, ti dà latte, parte via. Secondo me, lui va via. Carpe diem, nelle scarpe mie, pure al carpe riem. Ho fatto sta magia, lui è la Berlusconi e se n'è andato via. Se n'è andato via, arriva, hai capito, non mi puoi dissolvere. Se mi batti sul micro dal primo sono le comiche. Sembri tipo un comico con le coliche. Non parlare di filosofia che stai fottendo contro Aristotele. Secondo me sei mob, adesso tu vai giù. Sparco e porto in alto il nome della crew. Ah, you, to, però al contrario è un io o tu. Cosa stai dicendo? Non ti stanno capendo. Sembra che usi il Nintendo. Sono sconfitte, raga, avete visto che pezze? Se inizia a sudare dall'ombelico ci posso giocare a Twister. Io porto rime nuove, questa è la figa di tua madre quando si commuove. Sto da solo, rosso pomodoro, rispetto al comodoro. Ehi, questa vita non le muove. Parla della figa di mia madre che diventa una figa che si commuove. Ma lo sai che io cazzo che è un uccello di drago e se glielo do la sua figa si corrode. Ma frate, io ti prendo in giro, il tuo cazzo non è un drago, è un draghetto viola, espiro. Respiro, drago, spiro. Ma Barbarian, il Dreamer MC quando arriva c'hai i testi e tu non mi detesti in aria. Ho il cazzo che è un drago e tua madre è quella dei draghi come Daenerys Targaryen. Secondo me sono madre la rima è la stessa. Il tuo cazzo è un drago, ti rubo la principessa. Tutto a posto con il rap, lui fa ciucchino e io sono Shrek. Come fatti capire che sono il migliore a fare sta roba dentro questo mondo con la gente che mi chiede se vada a fare penuse. È troppo... Adesso ditemi come si fa ad odiare Snake? Come si fa ad odiare Snake? Cioè è troppo un personaggio, è un grande, è troppo un personaggio. Parte a fare extra beat e fa così, oh, rotti i coglioni. È troppo un grande, dai. Mi piacciono questi che ci stanno proprio sul palco, che mostrano le proprie emozioni, cioè... non lo so, boh, a me fanno impazzire queste cose, a me fa morire, mi fa morire, troppo un grande. Come fatti capire che sono il migliore a fare sta roba dentro questo mondo con la gente che mi chiede se vada avanti per un secondo. Sono il migliore a fare questa merda, tu prova a farla quale brutto stronzo. È la finale della tritola in cui vinco, atto secondo. Se faccio questa roba io non seguo la moda, rallento il tempo perché effettivamente non sono così bravo. Però comunque se rappo me la cavo quando rappo il contrario, tranquillo che ti chiamo Yoda. Non si fa così, non si fa così, quando arrivo insieme alle mie rime con la gente che mi chiede chi sono e ti rispondo che sono migliore delle alternative. Tutti mi chiedono chi sono, ti rispondo che sono meglio in quanto a dreamer. Fammi la posa che ti dimostro come si rappa con le terzine. Non me ne frega un cazzo di niente quando io rappo, io sotto la gente sono sempre il più potente, il più del ventre pendente. Sopra il palco frate io sono il serpente. Appoggia il microfono ed estate, vedi chi è più potente. Non si capisce cosa dici. Quando arrivo l'hai capito, vado avanti, non spacco i capelli fluo. La differenza è che so fare ciò che tu non fai, mentre io so fare meglio di te ciò che fai tu, bro. Se io rappassi nel tuo ambiente la gente sentirebbe che il serpente vince sempre. Però tu sulla trap sei bravo molto, sai perché non sono capace? Perché non l'ascolto! Non l'ascolto, ma so le coste. Dreamer quando arriva tutti levi come imposte. Sono Kevin Costner, con Fea ed S Magazine non c'eri tu, quindi datti due risposte! Io mi do due risposte, mi faccio due domande, dopo io ti do due canne, mi rubo due mamme. E fratello con le tracce tu non devi farle, io ti spacco perché
di serpenti alle mie spalle. Ti stanno per mordere, muori proprio come ha fatto Ragnar. Secondo me sei babbo scintille, queste persone le vedo un po' brille. Quanti serpenti alle sue spalle? Raga, solo uno, però vale per mille. Esatto che vale per mille, arrivo con le scintille. Prima Rex arriva, tu sei triste, B. Sei così stupido che pensavi che la bambina rossa fosse l'unica comunista dentro Schindler List. Dentro Schindler List, ma questo qui non capisce, non fare il king. Tu sei talmente babbo che pensavi che Samara avesse la figa amara in The Ring. Va bene così, vecchio, fai come Samara, torna tra 7 giorni che perdi lo stesso. Oh, dammi un po' di soldi al muretto quando rap, dicono quando lo porti. Ma quando lo porti, quando la chiudi, bamba, faccio rap e te lo porto nella stanza. Questo coglione sta passando lo standard, il suo cazzo in vendita come la standa. Ma non capisci, sono magico qua, quando arrivo porto il mal di non rap. Sono più fantastico fra, insieme alla batteria canto che ti sembra di ascoltare Anderson. No! È finito. Beh, penso che abbia vinto Dreamer, onestamente. Non lo so, vediamo. Ah, Snake ha vinto. Non lo so. Infatti, tra semifinale e finale meritava Snake, ma finale Dreamer leggermente superiore. Boh, non lo so. Non lo so, non lo so. Meritava Hydra. Aspetta, meritava Hydra solo per questo? Qual è? Dreamer è stato questa. Questa era quella che meritava di più, Cioè, per quello che ha fatto fino alla fine, cioè, ci poteva stare. Però questa è la finale, cioè, se arrivi alla finale giudichi sulla finale, non sul resto. No, beh, non che ha fatto schifo, assolutamente. Ma infatti anche per questo, secondo me, cioè... 13 minuti è troppo poco, secondo me. Cioè, le finali devono essere minimo 20 o 25 minuti, perché non c'è stata tutta questa... Come si dice? Cioè, ha vinto Snake, secondo me, perché la finale è durata troppo poco. Cioè, poi magari se era più lunga, cioè, gli buttava giù qualche rima che lo spaccava e meritava Snake. Però solo così su 13 minuti, secondo me, non era abbastanza, Poi vabbè, non lo so, comunque scrivetemi voi nei commenti, cioè a freddo sembrava che avesse meritato Dreamer assolutamente, però vabbè, vedendo quanto ha spaccato in questa competizione, cioè, poi mi fa morire, troppo simpatico sul palco Snake, non so perché a tanti stia antipatico, a me fa morire da ridere, cioè, è proprio, com'è che si dice, proprio... Cioè, è un intrattenitore, uno che deve starci sul palco. Cioè, vedi tanti che magari stanno lì sul palco, tipo, che ne so, solo pensando alle rime e tutto quanto. Lui invece, se le improvvisa, basta. Cioè, in base alla situazione, lui è sempre lì pronto. Cioè, questa è una cosa che mi piace. Magari non avrà la metrica assurda, le punchline pazzesche come altri MC, gli incastri, la metrica, cioè, quello che vuoi, però, cioè... Mi piace il suo flow, mi piace come rappa, mi piace come fa, quindi ci sta, dai, ci sta, anche se secondo me ha meritato Dreamer, ma non è, diciamo, un tongo, come direbbero i sudamericani, dai, ci sta. Comunque spero che vi sia piaciuto il video, ragazzi, adesso venitemi a seguire su Discord, così decidiamo assieme quale competizione iniziare. Andremo avanti anche a vedere un po' quelle più vecchie, piano piano, non vi preoccupate. Vediamo un po' come... Troviamo un modo anche di reagire a quelle più vecchie, visto che ci sono dei problemi di copyright. Ma non c'è problema. Seguitemi su Instagram, su Discord. Scrivete qui nei commenti quale competizione volete che inizi a fare. Lasciate un like, iscrivetevi al canale e ci vediamo alla prossima. Bella!